La poesia di Teuta Sulai è istintiva e proviene dall'anima. Descrive la nostalgia per le radici, il patriotismo, l'amor perduto, pessimismo, ottimismo e necessità di sopravvivenza. Un dato d'amore assoluto verso se stessa e verso i suoi affetti più cari. L'autrice utilizza immagini semplici e a volte inaspettate che dipingono un mare di emozioni, mettendo a nudo un percorso unico e al tempo stesso comune a molte donne, lavoratrici e madri. Questa è in breve la presentazione di questa poetessa albanese di Valona e vorrei con l'occasione leggere i due bravissimi brani. Un momento, i momenti sono diversi, a volte tristi e controversi, a volte sono felicissimi, ma non spesso. Ma chi se ne frega, la vita è questa. Proviamo a un'altra. Sorridimi, anzi facciamo sono felice che è più affidabile. Sono felice, non sono felice ma sorrido per esserlo. Non sono felice ma canto per esserlo. Non sono felice ma scrivo per esserlo. Non sono felice ma lavoro per esserlo. Non sono felice ma sogno sempre di esserlo. Validissima autrice alla quale diamo il nostro arrivederci.